Bene, vogliamo rivolgerci alla parola di Dio. Vogliamo leggere in Luca, capitolo 7. Leggeremo dal primo verso fino al verso 10. Luca, capitolo 7, dal primo verso fino al verso 10. Vi chiedo di alzarvi in piedi se avete trovato il passo. Alleluia, vogliamo rispettare, onorare anche in questo modo, stando in piedi, la parola di Dio. Luca, capitolo 7, dal primo verso fino al verso 10. Dio sia lodato. Amen. Amen. Dopo che egli ebbe terminato tutti questi discorsi davanti al popolo che l'ascoltava, entrò in Capernaum. Un centurione aveva un servo molto stimato, che era infermo e stava per morire. Avendo udito parlare di Gesù, gli mandò degli anziani dei Giudei per pregarlo che venisse a guarire il suo servo. Essi, presentatisi a Gesù, lo pregavano con insistenza, dicendo: egli merita che tu gli conceda questo, perché ama la nostra nazione ed è lui che ci ha costruito la sinagoga. Gesù si incamminò con loro. Ormai non si trovava più molto lontano dalla casa, quando il centurione mandò degli amici a dirgli: Signore, non darti questo incomodo, perché io non son degno che tu entri sotto il mio tetto. Perciò non mi sono neppure ritenuto degno di venire da te, ma di una parola, e il mio servo sarà guarito. Perché anch'io sono uomo sottoposto all'autorità altrui e ho sotto di me dei soldati. E dico a uno: vai, ed egli va, a un altro: vieni, ed egli viene, e al mio servo: fa questo, ed egli lo fa. Udito questo, Gesù restò meravigliato di lui e rivolgendosi alla folla che lo seguiva disse: io vi dico che neppure in Israele ho trovato una così gran fede. E quando gli inviati furono tornati a casa, trovarono il servo guarito. Amen. Amen. Gloria a Dio. Accomodatevi. Gloria al Signore. È un bel episodio. Amen. Gesù onora la fede di un uomo che non era ebreo, non era un israelita, era un pagano, un soldato romano, un graduato. Il centurione comandava 100 uomini, 100 soldati, quindi aveva delle responsabilità. Ma ci pare di capire che aveva sentito parlare di Gesù e prende a cuore il giudaismo, la religione dei giudei, l'adorazione verso l'unico solo vero Dio. Prende a cuore gli ebrei, prende a cuore il popolo di Dio, tanto che gli costruisce pure una sinagoga dove possono radunarsi. E chissà, qualche volta pure lui avrà assistito a qualche riunione, qualche culto. Però il suo cuore, ci sembra di capire, era stato toccato dalla grazia di Dio. Aveva un servo molto stimato. Amava questo suo servo, gli voleva bene. E nel momento del bisogno, quando questo servo sta male, lui non lo abbandona. Ma avendo udito che Gesù era lì a Capernaum,
lo manda a chiamare. Non osa presentarsi lui in prima persona verso Gesù, ma lo manda a chiamare. Gloria a Dio. Questo episodio ci insegna tante cose. Il valore della parola di Dio, il valore dell'ubbidienza e il valore anche del rappresentare altri, intercedere per altri davanti al trono della grazia di Dio. Quest'uomo non pregava per se stesso il Signore, non cercava l'aiuto di Gesù per se stesso, ma per qualcuno che lui voleva bene. E io ti dico, in questa mattina hai qualcuno in cuore che vuoi presentare al Signore? Amen. Quando dico sento amen vuol dire proprio sì, così sia. Ho persone nel mio cuore che vorrei che Gesù toccasse con la sua grazia. Vogliamo sperimentare proprio l'intercedere con la preghiera per queste persone alle quali noi teniamo. Amen. Non importa che siano parenti, anche persone estranee. Questo centurione e questo servo erano persone estranee, di livello anche sociale diverso. Alleluia, Gesù, alleluia. Però quando si ama, Alleluia. è vero? Amen. Sparisce il livello sociale, la cultura, si apprezza la persona. Alleluia. E Dio ci dia grazia di essere circondati da persone che si lasciano amare, a cui vogliamo bene, ma che vogliamo anche presentare davanti a Dio. Alleluia. Perché anche se stanno bene di salute, stanno per morire spiritualmente. È vero? Ma cosa dici, fratello? Come? Chi non ha Gesù non ha salvezza. Così mi dice la parola di Dio. A questa parola io credo e questo predico. Amen? Chi non ha Gesù, chi non ha accettato Gesù, non ha salvezza. Alleluia. Poi il giudizio spetta a Dio, farà Lui i suoi conti, le sue valutazioni. Ma intanto dobbiamo parlare il più possibile di Gesù. E dobbiamo presentare l'unica salvezza che c'è. Ed è Gesù. Gesù è salvezza. Amen. Alleluia. Questo centurione sa che Gesù poteva aiutarlo. E lo manda a chiamare, manda degli amici suoi giudei. Andate a parlare a Gesù di questo mio bisogno. E questi giudei si presentano a Gesù, lo pregano con insistenza, dicendogli: merita quest'uomo, è una persona per bene, merita, anche se è romano, anche se è un soldato, anche se è un pagano, lui merita che tu gli conceda questo. Ama la nostra nazione ed è lui che ci ha costruito la sinagoga. Quello che ha fatto, vedete, non viene buttato via, sperperato. Quello che facciamo, Dio un giorno ne terrà conto. Spesso lo pubblicizziamo, non importa la pubblicità che noi facciamo, importa quello che il Signore vede. È vero, quest'uomo ha fatto del bene a questa comunità, a Capernaum, e quindi viene considerato come un uomo da bene. Intercedono veramente con profondità verso il Signore. Il Signore non dice nulla e li segue. Vuole andare a casa di quest'uomo. Gloria a Dio. Gesù si incamminò con loro
ormai non si trova più molto lontano dalla casa, quando il centurione lo vede arrivare dice: fermatelo, non lo fate venire, ma ditegli perché, il motivo non voglio, perché non voglio che lui venga a casa mia, perché non mi sento degno. Quanta umiltà che aveva quest'uomo. E la stessa umiltà a volte non si trova nel popolo di Dio. Ma quest'uomo che era soldato, che era pagano, si sente indegno di ricevere a casa propria il Figlio di Dio. Signore, non darti questo incomodo, perché io non sono degno che tu entri sotto il mio tetto. Alleluia. Perciò non mi sono neppure ritenuto degno di venire da te. Che bello quando non ci riteniamo degni. Nessuno di noi è degno. Siete d'accordo? Amen. Io non sono degno di aver ricevuto la grazia di Dio nella mia vita. Né io, né tu, nessuno di noi è degno. Eppure Dio ha tanto amato il mondo che ha donato il suo unigenito figliolo, affinché chiunque crede in Lui non perisca ma abbia vita eterna. Vedete, Dio ha dato una possibilità di salvezza a tutti, la offre a tutti questa possibilità, ma noi non siamo degni. Amen? Amen. Io non sono degno che tu entri nel mio tetto, non sono degno di venire da te. Però ancora guardate la fede di quest'uomo. Però, Signore, ti prego, di una parola. Di una parola. E il mio servo sarà guarito. Alleluia. Quanta fede! Riconosce l'autorità di Gesù, l'onnipotenza di Gesù, il comando di Gesù. Alleluia, alleluia, alleluia. Di una parola. Non occorre la tua presenza fisica, ma sei così potente che a te basta una parola. Amen? Amen. E così, fratelli, noi non abbiamo la presenza fisica di Gesù, ma ancora oggi al Signore basta una parola. Amen. Amen? Amen. Sì, non c'è fisicamente Gesù, ma ci abbiamo il suo spirito. Alleluia. Alleluia. Se non è fisicamente presente, è nel suo spirito presente. Ed è con noi, in mezzo a noi. E in questa mattina al Signore basta una parola, Amen. affinché le catene della tua vita siano spezzate, Alleluia. affinché la malattia che ti ha afflitto finora sia sconfitta. Alleluia. Amen? Amen. E tu possa essere guarito nel nome di Gesù. Al Signore basta una parola. Poiché anch'io sono un uomo che è in autorità, comprendo. Io dico a un soldato: vai, uso il mio grado, mi faccio valere, uso la mia autorità e dico: vai, mi devo obbedire, io sono il suo comandante. E al mio servo: fai questo, e lui lo fa, perché è il mio servo. Così anche tu, Signore. Tu sei il comandante dei cieli, dell'universo, vero? Amen. Ogni spirito, ogni autorità ti è sottoposta. Alleluia. Amen? Amen. Anche le potenze dell'inferno sono sottomesse all'autorità di Cristo. Amen. E la Chiesa ha questa autorità, l'autorità di Cristo. E nel nome di Gesù che noi preghiamo il Padre. Amen? Amen. E che intercediamo gli uni per gli altri. Amen? E quando la Chiesa prega, l'inferno trema. Alleluia. Siete d'accordo? Gloria a Gesù, alleluia. Non è un'affermazione biblica, ma è il risultato di quello che è.
la potenza di Dio data alla Chiesa. Amen? Amen. Alleluia! Quando entriamo in Chiesa, stiamo insieme, ci raduniamo insieme, ci rafforziamo. Amen? Amen. Riceviamo una carica, o no? Amen. E dobbiamo sempre tenerla chiusa, no. Dobbiamo utilizzarla, questa carica, questa potenza. Nel nome di Gesù Amen. devi pregare per risolvere un bisogno, un problema, per aiutare qualcuno a cui tieni. Devi pregare, devi andare da Gesù e dire: Signore, Padre, ti prego nel nome di Gesù Alleluia. per il mio collega di lavoro. Lui non sa che io sto pregando per lui, ma io ti prego per lui. Finché la tua grazia, come è entrata nella mia vita, possa entrare nella sua vita. Amen. Amen. Padre, vengo a te nel nome di Gesù per questo mio figliuolo, questa mia figliuola. I nostri figli Amen. Alleluia. non ti hanno conosciuto come ti ho conosciuto io, ma io ti prego per la loro salvezza, Signore. Amen. Amen. Grazie perché mi hai salvato, Signore, ma ti prego, salva anche i miei figli. Amen? Amen. È nel nome di Gesù che te lo chiedo. Io credo che a te basti una parola, Signore. Amen. Alleluia. Tu vuoi che tutti gli uomini siano salvati. È scritto così nella Bibbia. Dio vuole che tutti gli uomini siano salvati. Quindi, Padre, vuoi che anche mia figlia sia salvata. Amen. Nel nome di Gesù tocca il suo cuore. Dì una parola, Signore, e il tuo spirito farà breccia nel suo cuore. Amen? Amen. Alleluia! Udito questo, Gesù fu meravigliato di tanta fede. No. Si girò, e quelli che lo seguivano lo guardavano. E Gesù onora quell'uomo, ma onora non tanto l'uomo, ma onora la sua fede. Io vi dico che neppure in tutto Israele ho visto la fede che ha quest'uomo. E contemporaneamente avviene il miracolo. Gli amici del centurione tornarono a casa e trovarono, lo abbiamo letto, il servo guarito. Gloria a Dio. Amen. Tutto avviene per fede. Non avviene per le tue forze. Non avviene per le mie forze. Tutto avviene per la fede che noi abbiamo in Cristo Gesù e nella sua parola. Amen. Amen? Amen. Quindi dico questa mattina: abbi fede in Cristo, abbi fede nella sua parola. Amen. E tutto ti sarà possibile. Alleluia. Andiamo con fiducia al Signore, cerchiamolo, perché Egli è l'unica autorità che c'è. Al di sopra di ogni cosa, di ogni autorità, c'è Lui. Siete d'accordo? Amen. Perché andare dagli uomini, che forse potranno fare qualcosa, ma più spesso ci deludono? Siete d'accordo? Amen. Qualche uomo in autorità, qualche politico sicuramente potrà fare qualcosa, ma perché umiliarci davanti agli uomini quando possiamo umiliarci davanti a Dio? Perché andare da uno che è stato costituito in autorità dall'autorità suprema? Alleluia. Andiamo direttamente dal number one, Amen. dal numero uno, è vero? Gesù è il numero uno. Andiamo direttamente alla fonte. Andiamo a colui che ha tutto nelle sue mani e che può ogni cosa, a cui basta una parola. Amen. Amen? Alleluia! C'è qualcuno da presentare al Signore in questa mattina? Abbiamo ancora del tempo. Vogliamo aiutarci in preghiera? Amen. Vogliamo essere degli emissari che vanno da Gesù. Signore, ti prego per mia figlia, ti prego per il mio collega, mia vicina di casa.
il mio amico, la mia amica, la mia conoscente. Ti prego, quella persona che ho conosciuto, che sembra una persona da bene, Signore, ti prego. Amen. Vogliamo alzarci in piedi, gloria al Signore.